i sensi di napoli di piera carlo magno la lingua è uno squarcio di luce sull'oscurità delle cose eppure ognuno può usare parole comuni dando loro un significato proprio tanto che a volte è necessario conoscere bene la persona che parla per capire cosa stia dicendo oppure ci si può sforzare di seguire chi si fa strada nel ginepraio dei propri pensieri e racconta il difficile percorso registrando a tratti sguardi delusi da osservazioni poco pertinenti quando arrivai a napoli il primo senso che si attivò fu l'udito l'informazione sonora ricodificata viaggiò veloce come il caffè che mi piazzarono sul bancone di un piccolo bar di via toledo in una tassulella bollente come la lava del vesuvio giù in un unico sorso e subito su al cervello come una bomba le frasi i suoni i rumori il frastuono mi invasero allo stesso modo facendo esplodere la bolla di protezione che mi ero soffiata intorno per inopinabile paura napoli la città più nera d'italia occulta magnetica sognante e maledetta nonostante i melodici richiami ossessivi a o sole e a o mare la verità ora la conosco è che capivo tutto la sua lingua gioiosa e musicale prima di ogni caso la verità ora la conosco è che capivo tutto la sua lingua gioiosa e musicale prima di ogni cosa i gesti esagerati le espressioni dei volti più vicini alle maschere che avessi mai visto la cosa mi lasciava senza fiato per questo mi sono rimaste impresse tutte le circostanze minori che si presentarono durante quel mio primo incontro con la città più bella del mondo gli autobus che sembravano boccheggiare come i napoletani in estenuanti andirivieni e stazionamenti sotto l'afa delle pensiline in un maggio inverosimile lo strombazzare sfacciato dei clacson di auto isteriche e primitive come quelle imbottigliate lungo il boulevard di pechino o su la scallas di bogotà un'impressione spasmodica di altrove di lontano le voci sguaiate lanciate dai balconi e portate via da un vento di mare le risate i frammenti discorsi afferrati per le strade strusciati nelle mie orecchie i rombi di motorini guidati da bambini non osiento vroom vroom ti chiedevano di scansarti la sera calava a fatica dispettosa disubbidiente come uno scugnezzo che la mamma ha richiamato all'ordine già troppe volte era allora che l'altro senso l'olfatto prendeva il sopravvento ancora oggi quando ci torno sotto l'ombra del vulcano la cui furia passata è testimoniata dalle vestigia di civiltà che seppellì e che riaffiorano a pochi chilometri subisco l'impressione di essere circondata rumorosamente dai cuori palpitanti delle rotte mediterranee impreziositi dalle ville dell'ossium e affacciati su un golfo mozzafiato passando attraverso le porte degli inferi sento sussurrare ignobili consigli e sconce proposte quando giungo ai campi fregrei poco distanti dei luoghi in cui vaticinava incomprensibile lei la sibilla cumana entro nelle visce della città laddove si celebravano i riti dei primi cristiani e risalgo a meravigliarmi di fronte a un numero incredibile di monumenti palazzi chiese musei giardini castelli e dimore reali grandi e piccoli tasselli di un mosaico di sogno infinitamente sua dente non c'è un angolo di napoli che non sia bellezza meta del viaggio luogo di interesse artistico e l'illusoria dolcezza del mito narra che fu la sirena partenope che si uccise per amore nello specchio d'acqua antistante la città a donarle il suo nome la sera erano gli odori a inebriarmi nei vicoli stretti come budelli mentre la luce già resa scialba dalla presenza di tufo giallo altissimo moriva infocando la città come per un'eruzione saliva dai basoli il calore delle viscere la napoli sotterranea premeva per farsi notare città negletta eppure degna della stessa attenzione per la funzione salvifica con cui aveva attraversato i secoli intatta custode del rapporto stretto tra i napoletani e le anime dei morti le capuzelle del cimitero delle fontanelle gli oggetti conservati nel tunnel borbonico gli stretti cunicoli sotto il centro esatto della napoli romana in corrispondenza di piazza san gaetano nella notte soffiavano in superficie i propri umori mefitici per contrastarli il mare mandava il suo profumo con vehemenza i quartieri più suggestivi sono anche i luoghi della napoletanità più vera da forcella alla sanità a materdei ai quartieri spagnoli densi di atmosfera tradizione e fantasia ma la città storica è divisa in sei zone intorno a toledo e castel nuovo a partire dal sedicesimo secolo si è sviluppato il centro amministrativo e commerciale moderno il nucleo antico sono spacca napoli e decumano superiore il borgo dei vergini sopra il rettilineo di foria conduce a capo di monte il parco e la reggia dalle colline del bomero dominano la certosa di san martino e castel santelmo nella zona di chiaia e via de mille tra i negozi chic il mare circonda castel dell'ovo e mergellina si arriva così alle insenature e alle ville mitiche di posillipo è qui che diventa sublime il binomio tra napoli e il suo mare poi il porto il molo angioino il molo beverello le strade con il suo nome la via marittima borgo marinari mare chiaro la sua cucina gli spaghetti con le vongole la pizza con le acciughe la frittura di gamberi e calamari la paranza e le marusselle il gusto era al calar delle tenebre che sentivo il bisogno di assaggiarla quella città che non sapeva saziare di notte si mangiavano le cosse a piazza san nazaro i taralli nell'acqua di mare di via caracciolo le pizze fritte dei quartieri spagnoli le sfogliatelle a piazza san domenico quei sapori sembravano fermare il tempo come le macchine in cui entri per una sfida e poi resti intrappolato lunghi interminabili incontri con il piacere aprivano le porte a notti senza fine era allora che volevo toccarne i tesori come nelle mattine affollate la gente che ti sfiorava chiacchiappava passandoti vicino si strofinava sul tuo corpo oggi napoli è quasi tutta patrimonio mondiale dell'umanità alla sua parte greco romana il centro storico più vasto d'europa l'unesco ha aggiunto molti siti e monumenti fuori dal perimetro del cuore antico tutti quelli che da qui sono passati dagli angioini agli aragonesi ai borbone hanno lasciato tracce profonde della loro magnificenza il centro storico con spacca napoli la strada che taglia trasversalmente il reticolo della città romana dividendo i decumani ricchissimi di chiese straordinarie monumenti palazzi storici e poi il duomo con la cappella del tesoro di san gennaro che custodisce le reliquie del sangue del patrono il real orto botanico il museo archeologico nazionale il nuovo museo madre dedicato all'arte contemporanea e fuori dal centro storico il maschio angioino proprio di fronte al porto il castello dell'uovo al centro del borgo marinari e piazza del municipio via toledo la galleria umberto primo il real teatro di san carlo il più antico ente lirico del mondo il palazzo reale piazza del plebiscito con la basilica di san francesco di paola via chiaia piazza dei martiri il palazzo delle arti il pan di via de mille lo spettacolare lungomare di via caracciolo la villa comunale ex galoppatoio borbonico la riviera di chiaia e salendo da una parte la reggia di capodimonte con un parco enorme e la collezione di porcellane antiche e dall'altra più su ancora in collina la certosa di san martino dai cui spalti si domina un panorama tra i più belli del mondo la villa floridiana il tatto dunque ricordo le bancarelle dei libri usati a portalba efficace la frase voi non lo conoscevate onorevole de pretis il ventre di napoli passando con la mano su quelle copertine impolverate aprendo il libro che forse più degli altri avrebbe cambiato il mio modo di vedere la città matilde serau che la descrisse meglio di chiunque non avete visto tutto ripeteva la giornalista allora giù a conoscere i vicoli bui in cui vive gente gentile naturalmente allegra che ama la musica e abita laggiù per forza e ancora su volando con lo sguardo verso il mare la vista e le propaggini di napoli a un braccio di mare le isole del golfo la verde ischia l'azzurra capri la tufacia procida pompei che è tra i monumenti più visitati al mondo e la vicina ercolano che non è da meno ma tutto il napoletano è ricchissimo di testimonianze di epoche passate il lato est del golfo è chiuso come una quinta naturale dagli altissimi promontori di roccia picco sul mare della penisola sorrentina gli hotel 5 stelle extra lusso il clima di internazionalità creato dalla presenza dei turisti stranieri in ogni periodo dell'anno le strade del lusso e dello shopping e allora la lingua la più facile da capire il napoletano quella melodia accompagnata da gesti fatti di malizia furbizia e ingenuità allo stesso tempo e tutto insieme è il grande teatro di napoli la capacità di quel popolo di stare sulla scena la sua naturale capacità istrionica il rapporto stretto con la gente di palcoscenico proprio che quando io arrivai negli anni 80 portò dalla nuova spettacolarità alla nuova drammaturgia la riscoperta della scrittura scenica nel rapporto con viviani de filippo de simone attraverso copioni di ruccello moscato de berardinis che magia quella lingua oggi è proprio uno squarcio di luce sull'oscurità delle cose che attiva i cinque sensi rituale preparatorio e propiziatorio dell'incontro vero che disvela al mondo la più affascinante delle metropoli italiane tale proprio perché capace di comunicare alla maniera sua provocando reazioni mai tiepide piuttosto impetuose passionali grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti grazie a tutti